Io sono Peppa Pig E questo è il mio fratellino George Questa è Mammina E questo è Papino Peppa Pig Il compleanno di George Oggi è il compleanno di George E' ancora molto presto George, è ancora troppo presto Dinosauro Tornatene subito a letto Mi sembra che qualcuno abbia fretta di alzarsi Buon compleanno, George George mi ha svegliata Tu hai svegliato tutti quanti il giorno del tuo compleanno Sì, ma era diverso Quello era il mio compleanno Mentre oggi è George che compie gli anni Allora, tanti auguri, George Questo è il tuo regalo, George Dinosauro! Ero quasi sicura che ti avrebbero regalato un altro dinosauro Prebilo sulla pancia Troppo spaventoso George, ti ho fatto un bigliettino di auguri Indovina che cosa ci ho disegnato George non ne ha idea Avevo pensato di disegnarti un bel fiore A George non piacciono i fiori Ma poi alla fine ho deciso di farti un... Dinosauro! E' davvero un bel disegno, Peppa Lo so, la verità è che sono molto brava Bene, ora andremo in un posto speciale Come dono di compleanno extra Evviva! Corriamo allora! Ma dov'è che andiamo? Lo vedrete! I bambini non vedono l'ora di scoprire di che cosa si tratta Ci volete portare al circo? No, ma è un posto altrettanto bello Ehm... Allora è il cinema No, molto meglio Non riesco ad immaginare niente Dove staranno andando? Siamo arrivati! Si sono fermati davanti al museo Perché siamo venuti al museo? Un attimo e lo vedrete Che cosa sarà questo regalo speciale? George, mi dici per favore Qual è la cosa che più ti piace al mondo? Dinosauri! Uh, dinosauri! Il regalo speciale è la stanza dei dinosauri del museo Sempre i soliti noiosi dinosauri Dinosauro! Non devi avere paura Non è un vero dinosauro, George Si tratta solo di un robot Guarda, vi metto su questa croce e... E adesso c'è un'altra sorpresa Sono arrivati tutti gli amici di George Sorpresa! La signora coniglio gli ha preparato una torta Riuscite a indovinare che tipo di torta possa essere? A forma di dinosauro? Proprio così! Sei stata davvero bravissima, Peppa Buon compleanno, George! C'è ancora un ultimo regalo Seguitemi Che cosa potrà mai essere? Sicuramente avrà a che fare con i soliti dinosauri Oh, e questo che cos'è? Devo ancora riempirlo d'aria Lo so, lo so, lo so! È un castello gonfiabile! Peppa adora i castelli gonfiabili Ma se è un regalo per George Come mai questa volta non c'entrano i soliti dinosauri? Ma questo è un dinosauro Un dinosauro gonfiabile Edio! George adora i dinosauri gonfiabili Tutti adorano i dinosauri gonfiabili È magnifico! Buon compleanno, George! Buon compleanno, George! Buon compleanno, George! Buon compleanno!